Buonasera di Wissen Oden Funeral Blues Fermate i orologi, tagliate i fili del telefono e regalate un osso al cane affinché non abbai. Faccia silenzio il pianoforte, tacciano i risonanti tamburi che avanzi la bara, che vengano gli amici dolenti. Lasciate che gli aerei volteggino nel cielo e scrivano l'odioso messaggio «Lui è morto!» Guardite di crespo il collo bianco dei piccioni e fate che il vigile urbano indosso i lunghi guanti neri. Lui era il mio nord, il mio sud, l'oriente e l'occidente, i miei giorni di lavoro, i miei giorni di festa. Era il mezzodì, la mezzanotte, la mia musica, le mie parole. Credevo che l'amore potesse durare per sempre. Era un'illusione. Offuscate tutte le stelle perché non le vuole nessuno. Votate via la luna, tirate giù il sole, svuotate gli oceani, abbattete gli alberi, perché da questo momento niente servirà più a niente. Grazie.